adios e mi ha sbrizzato sulla neve prima volta per di noi su se la crisi oggi prima volta forse torniamo pomeriggio perché abbiamo trovato un po di nebbia e allora magari la foschia è un po di foschia vedete vedete la foschia invece dietro bellissimo super dietro bellissimo domenica prossima torniamo se il meteo sarà clemente chi vuole venire facciamo gita obbligatoria istituiamo gita obbligatoria ogni domenica e la e anche il nostro prezzo adesso un po' di nebbia Grazie a tutti. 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 No, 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 no. No, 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 no. Sponda, sponda con salto. No, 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 no Grazie Vecchia la torce Putala dentro Passo intornante Il culo Il culo Il culo Il baña il culo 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 Sì, sì, sì. Grazie a tutti.